musica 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 E' una propria monta E' un'altra c'è un po' lì E' una pianura E' un'altra c'è un po' lì E' un po' lì E' un po' lì E' un po' lì Attacca a Bericello Ma ce l'avevi ha fatto un po' lì E io E' un po' lì E' un po' l'indirizzando E' un po' lì ivano Cosa è contenuta Abbiamo appena mi ha fatto appena ero con l'occhio ma proprio mi ha scelto con la uffia basta come è stato? come è stato? è vero eh? non è che è mai più canso di un'aria di salsunio non è vero non è vero non è vero non è vero no no io pensavo al fanalino guarda stava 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 bravo stava una insegnata bucks c'è un'altra non è che la pianta hai visto? hai visto? ancora si è armatili ho preso la testa non ci vuole subito non mi vuole arrestare no, no, divieto e basta ma divieto ma anche davanti l'autobusca ma qua lì mi sta via no, resta no, è perusti gaccia gaccia dammi la mano via, via, via via, via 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 La città, la città, la città ora questo è il mio tutto ho capito dove stanno ma sono guarda si vieni non mi sa che te la tiena si vieni si vieni si si ma non so se ci si fa ci si fa si vieni si vieni si vieni vai dai che giorgio si aspetta la sennò sta il giorno qui non andate nel campo qua girate a destra quando arrivate lì questo è mio eh ci sanno c'è lì maffia c'è lì maffia la riprepari il pezzo ahahah no li è aspetta quello working gap eh ci sanno c'è ci sanno c'è ci sanno c'è hai capito da troppo sta in maniera ma ce la è una rocola si fa si fa ma non si può tagliare ora non si deve andare altri cazzi, forse non c'è nemmeno un velicello che fa di torna indietro? non si deve andare altri cazzi, ma è un po' che c'è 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 un po' Grazie a tutti Grazie a tutti Un altro tentativo e basta Sì ma leva Dai poi mi fida per il culo di me Dai su La pianta la devi passare Dai dai Dov'è la pucca? Oh giù l'ho Oh giù l'ho No facciamo la tua stavore E' la pianta la devi farire Grazie a tutti. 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 Bravo. Grazie a tutti. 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 a tutti.